No, Gato, lasciami andare, pazzo, va via, va via, Gato, per favore, ora no, lasciami. Residenza dell'Ispettore Cluso, un momento, prego, il commissario Dreyfus. Gato, riprendo il caso, a sua pa... Gato, riprendo il caso, a sua pausa, a sua pausa, a sua pausa, a sua pausa, a sua pausa. Gato, riprendo il caso, a sua pausa, a sua pausa, a sua pausa, a sua pausa, a sua pausa. Gato, riprendo il caso, a sua pausa, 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 Bottega aperta e Keto ha chiuso No Keto sciocchino, questo non è il momento Questo non è il momento Vieni fuori di là, vieni fuori di là Questo è il momento Stupido, ho visto che hai fatto e hai scordato la prima regola della difesa Non permetterti mai di farti prendere di sorpresa Io non credevo che uscissi di ospedale così presto E' molto strano François Io non avevo mai mangiato di bigliettini in ristorante giapponese Cosa c'è scritto? Ora vadiamo Badare alla camariera giapponese Chi porta bigliettini Camariera giapponese Keto! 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 No, io tardo Oh, io sono mortificato No Keto, no, no, basta, basta Metti subito, toglimi le tue manine gialle di dorso Oh, ricordati la mia nuova formidabile posizione Hai diversato il mio, il mio succhiachile Choco, idiota franatico riantale C'è il momento e il luogo per tutto, Keto E ora Con un bel piccolino Oh, come un bel piccolino Ah! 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 No, no, no. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. E' una costruzione molto solida, non badiamo certo al risparmio, tutti i materiali isolanti, finita risulterà silenziosissima. Oh, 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 oh. Abitazione dell'ispettore capo Cluso Cluso? Un momento, pego È per lei Ma che sott...